Non t'accostare all'urna, non t'accostare all'urna che il cener mio rinserra. Questa pietosa terra è sacra al mio dolor. Odio gli affanni tuoi. Ricuso i tuoi giacinti, che giovano agli estinti due lagrime e due fior. Empia dovevi allora porgermi un fil d'aita, quando traea la vita nell'ansia nei sospir. A che d'inutil pianto assordi la foresta. Rispetta un'ombra mesta e lasciala dormire.